Un racconto affascinante, ma anche una denuncia forte, frutto della consapevolezza che la piccola pesca sta soffrendo a tutte le latitudini e lungo tutte le coste. Questo è l'obiettivo che si prefigge l'edizione 2023 di Slow Fish, in scena a Genova dal 1 al 4 giugno, nel lungo weekend dedicato alla festività del 2 giugno. Tema di questa 11ª edizione è Coast to Coast, costa a costa. Le sfide sono tante, denuncia Slow Food, che organizza la manifestazione ormai da 11 anni, dal ricambio generazionale alla riduzione dei margini di guadagno, e a tutto questo si aggiunge la crisi climatica. Quella della piccola pesca è una cultura e un sapere che rischia di scomparire nel giro di alcune generazioni. Ci occupiamo di mare, ci occupiamo di pesca, ovviamente, si chiama Slow Fish, ma non separiamo mare dalla terra, mettiamo insieme, li rimettiamo insieme e ci occupiamo della costa, di quella linea irregolare che rappresenta il confine fra terra e acqua. Quella linea che è un luogo di scambio, di incontro. Biodiversità, diritti umani, bellezza, rigenerazione delle città costiere. Questi gli altri temi che verranno trattati nel corso della manifestazione e che stanno alla base da sempre dell'operato dell'associazione Slow Food. Abbiamo iniziato qualche anno fa a parlare di nuove geografie. Lo faremo raccontando appunto quegli ecosistemi costieri e quel dialogo tra la terra e l'acqua che i Liguri in particolare conoscono così bene, per una conformazione geografica che intreccia costa, mare e entroterra, ma che ovviamente connota fortemente anche la cultura, i mestieri e le tradizioni e la gastronomia e l'identità dei popoli, delle comunità che in questo territorio vivono.